Ehi, che hai fatto per il compleanno? Sono una torta! Strano, direi... Hey, Joy! Vuoi mangiarmi? No, grazie, Mr. Burger! E io voglio morire! No! Strano, direi... Giochiamo adesso a quel coltello? Ok! Faccio proprio schifo a sto gioco! Questa è una rapina! Ah, dicevano che non avrei mai potuto insegnare un lama a guidare! No, lama, no! Ehi, la tartaruga mina! Ehi, la! Oh, no! Io non ti calpesterò! E vediamo appena... Bene! Ciao, hamburger! Ero solito essere una torta! Oh, eh, che gusto! Ha il gusto di torta! Ehi, reggi questa! Signore, lei è affetto da un brutto caso di... Voce da bebè! Ma è il giorno degli opposti? Guerra di banane! Get shot! Questa è una rapina! Ah, come hai fatto? Ora, figuolo, non toccare quel diamante! Fanculo, figuolo! Ecco chi arriva all'aeroplano! Oh, sono così pieno! Ehi, Bobby! Suona quella del cadere dalle scale! Sicuro, Johnny! L'adoro! L'adoro! Ehi, ragazzo! Vieni qui! Vieni qui! Annusa il mio fiore! Ed ora, la cosa più divertente che abbiate mai visto da molto lontano! Oh, sono così pieno! Ti darò un pugno sul tuo cane! Non dirlo a nessuno! Ehi, tu! Non puoi fare skate qui! E tu non puoi dirmi cosa devo fare io! Strano, direi! Ed ora, una mucca che pretende di essere un uomo! Alan, sei una mucca? Che? No! Johnny, anche io! Che? Vorrei essere una torta! Guerra di gattini! No! Aspetta! Sono allertico a tutto ciò che è durabile! Ma è il giorno degli opposti? Sono allergico a me stesso! Ehi, c'è scritto, ehi! C'è scritto cadulone sul soffitto, sul soffitto! E quindi? Oh, mi hai rubato i polmoni! Cadulone! Fanculo la gravità! Hai visto il Susi? No, credo che sia fuori! No, Susi, non attraversare la strada! Hm? Guarda, mamma, ce l'ho fatta! Bel cappello! Grazie! Ma ero sarcastico! Beh, io ho rubato la faccia! Ehi, figuolo! Prendi la palla! La pendola, la pendola, la pendola, la pendola, la pendola, la pendola! Come diavolo ci sono fi... Ehi, hai una licenza per quella? No, amico, rifinirai mai quei muffin! No! Eh, eh, eh! Che mi racconti, figuolo mio? Mi piacciono i treni! Ah, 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 ah! Certo che ti piacciono! Fanculo la gravità! Ehi, Stacy! Vuoi venire il ballo con me? Scusa, ma sono un fantasma! Ma tu non sei mo... Addio, Brian! Ehi, amico, la risolviamo fuori? Sicuro! Oh, che bella serata! Hai avuto una buona idea! Addio, Brian! Gli orfani! Sono morti! Quale uomo potrebbe tanto? Sono stato io! Ehi, sai chi è gay qui? Tu! Ehi, amico, che problema hai? Dai, fermati su un'aggiunta! Che sta succedendo? Perché fai questo? Dai! Caro, ti piacciono le mie nuove scarpe? Tesoro, sei una poltrona! Posso sempre sognare, Harold! Presto non pensare ga- Hai visto il bambino? Mi sono così sciolo! Addio, mondo! No! Aspetta! Hai molte cose per cui vivere! Toc toc! Chi è? Uno specchio! Signora, deve pagare il suo cibo! No! Questa è una rapina! Pianoforte! Ehi! Voi due dovrete baciarvi! Dottore, ricordare mi spaventa! E da quando ha iniziato? Beh... Ehi raga, come butta? Larry, te lo dobbiamo dire! Devi smetterla di rompere il collo alla gente! Ma di che stai parlando? Rompere il collo alla gente! Signore, temo che lei abbia un cancro al cervello! All'improvviso, ananas! Beh, è una buona notizia che lei non ha più il cancro al cervello! Questo mi aiuta! Sei una torta! Oh no! Becore volanti giganti! Sono uno stegosauro! No cazzo! Funziona! Ternata gioventù, via dalla mia... Ehi, bel cappello! Di chi è stata l'idea? Ehi amico, guarda un po' qui! Oh oh oh, ora sei cieco! Di che stai parlando? Oh... Ehi, reggi questa! Grazie! Bene! Che cosa sei tu? Un uomo o un topo? Ehi-la! Lo sai che le carote fanno molto bene agli occhi? Ehi, che diavolo ti ha preso? Muori, patata! Nooo! Ma è il giorno degli opposti? Oh nooo! Un attacco alieno! Oh no! Becore volanti giganti! Vai col formaggio! Dalla mia città! Vita, luce! Abbasso! Ahhhh! C'è ma che qua?! Che fai! Sono nuvole... Marmite, ma cosa fai?! Perché mi lasci?! Scusa, Eddie. Ora sto con un vero uomo. Waah Sono un nano molto alto. Sei adottato? Oh, ma guarda questo piccolino! E poi guarda questo grande! Idiota! Ti darò un pugno in faccia! Mi piacciono i treni. Signore, temo che lei abbia un cancro al cervello. Arricobaleno! Cosa disegni, figliuola? Disegno un arso! Come diavolo ci sono finito qui? Ehi, sei un angelo per... Salvami, super tizio! No! Sei una stronzo! Ti salverò io! Potere dell'albero! Muori, patata! Ehi, bello, capovolgi quel broncio! Ok! Dottore, ricordare mi spaventa! E da quando hai iniziato? Beh... Ed ora... Guarda questo grande! Steve, ho deciso di promuoverti! Wow! Sì, beh, ora sei licenziato! Hey, un po' di videogames! Ok! Beh, sei nerd! Non ci vedevo più dalla fame! Ehi, amico, guarda il mio cane nuovo! Oh sì, non c'è presso un cane! Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa Desmond the moon bear Fine! Sei adottato! No! Aspetta! Ho un cagnolino! Attenta! Ma guarda questo piccolino! Non sei stufo di essere così random? Neanche io? Già, neanche io! Hey! Poi non dovreste passarmi! Sei una strana! Ci hai ucciso tutti! All right! She's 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 all right! Vero o falso? No, no! Solo tale quale show! Venerdì, alle 21 e 15, RAI 1 No! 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 No!